Sogniamo? Sogniamo? Sono pettinato? Sei pettinato, sei bellissimo Bene E non ti sappi sempre Che l'estate arriverà E se poi caldo non si sente È perché dentro ce l'hai già Quindi non essere delusa Da te stessa questo o mai Perché anche il mare si riposa E con la calma che godrai